Occhio gatti neri, malefici misteri, il grido di un bambino bruciato nel cammino. Nell'occhio di una strega il diavolo sa nega e spunta fuori l'ombra, l'ombra della strega. La vigilia di ogni santi c'ha paura tutti quanti, è la notte delle streghe. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS